Fin da bambina, nel buio della notte, ho sempre pensato che quello spicchio di luna luminosa fosse il sorriso di Dio che mi veniva a trovare, un taglio nel cielo che faceva passare un po' di tutta la luce che c'era dietro, ed era per me, mi veniva a cercare. Poi il tempo passa, arrivano i giorni che si sommano agli anni, le responsabilità, i titoli, i ruoli, insieme agli amici, alle sorprese, alle sconfitte, e tutto comincia a girare veloce, a cercare il risultato, a ritagliare pezzi di felicità. Ma in questa corsa, se per un attimo ci fermiamo, basta poco per capire che siamo sempre tutti costantemente in attesa. In attesa di una risposta, di un figlio che tarda, di un pacco che non arriva, della fine della pandemia, dell'uscita di un film, di un giorno migliore. Attese, piccole e grandi, che ci proiettano con ansia nel domani e ci fanno sfuggire l'oggi sotto i nostri occhi. E mentre aspettiamo, mettiamo in pausa la vita, ma è vita anche l'attesa, non è un tempo morto, una pausa silenziosa. A volte nell'attesa ci ho messo la rabbia e l'impazienza, a volte la superbia di chi ha già tutte le risposte, e l'attesa allora è diventata lunga e sterile. Ma c'è qualcuno che può fare la differenza, c'è un segreto nascosto in ogni attesa. Quando infatti diventa ascolto, condivisione, allora ho trovato la vita in quel tempo sospeso. Attendere non è sospendere, è stare svegli e cercare. Ma io dove vado? Da dove parto? Parto dal mio desiderio d'infinito che mi agita e mi tira su dal divano. Proprio così, come sono, imperfetta, mi metto in gioco. Partire dalla verità su di me, dall'umiltà. Che parola fuori moda, ma chi crede oggi che l'umiltà possa essere una virtù? Subito la mente va a qualcuno ad occhi bassi, ripiegato su se stesso, lontano dal successo, ma tu, Signore, hai detto, imparate da me, che sono mite e umile di cuore, tu, lo stesso che non è fuggito davanti al dolore, che ha consolato e guarito, l'umile per eccellenza, tu, il primo antire della storia, l'altra faccia del potere. Tu mi chiedi un cuore umile, simile al tuo. Umile da humus, un cuore fatto di terra fertile, sminuzzata, che sa cogliere l'acqua e il seme, che sa attendere la pioggia, che conosce la fatica e profuma di frutti. In attesa, sulla via dell'umiltà è dove mi sento chiamata, dove ti incontro, Signore. L'umiltà coincide allora con la verità su di noi, coincide con il mio limite, e proprio lì, al confine, mi scopro tua creatura. Quando tocco le mie ferite sovrabbonda la tua grazia, quando mi lascio solcare, rigirare, divento terra buona. Quando il vicino diventa fratello, quando ogni tempo è il tuo tempo, quando credo che sei tu il re che capovolge tutte le storie, allora sono salva. L'umiltà spara i riflettori sul mio bisogno, sulla mia povertà e la trasforma in occasione. L'umiltà, allora, è il presupposto della gioia. L'umiltà è riconoscersi amati totalmente, e per questo ricchi e forti e colorati e contagiosi in questa gioia che non lascia mai uguali a prima. Attendo sulla via dell'umiltà e faccio spazio e cerco le poche cose che contano e scopro che l'attesa trova compimento anche in se stessa, perché dicono che nell'attesa troverai non chi stavi cercando, ma chi stava cercando te. Quando mi capita di rivedere quello spicchio di luna sorridente, capisco che il senso in fondo era già tutto lì, nel sapersi piccoli, cercati e amati.